Malore fatale tra il rifugio Oronze e Misurina. La centrale operativa è stata allertata da un uomo il cui amico era stato colto da malore mentre stavano scendendo in motoslitta. Arrivati all'altezza, il secondo tornante, l'uomo alla guida del mezzo, si era infatti fermato perché all'improvviso il compagno che stava dietro di lui era caduto a terra. Resosi conto della gravità della situazione, ha lanciato l'allarme e iniziato le manovre di rianimazione. Sul posto sono sopraggiunti l'elicottero dell'aiuto alpin Dolomites di Bolzano e una squadra del soccorso alpino di Oronzo, avvicinatisi in fuoristrada e poi con il quad. Purtroppo non c'è stato nulla da fare. Brutta disavventura invece per due escursionisti che hanno contattato il 118 perché si erano incrodati lungo il sentiero attrezzato del Kaiserjäger, sotto la cresta del Lagazuoi a circa 2600 metri di quota. I due, un 68enne di Milano e un 54enne di Corsico, non riuscivano più a muoversi a causa del ghiaccio. Avevano perso i ramponi e si trovavano a qualche metro l'uno dall'altro in posizione precaria, ormai prossimi al buio. Dopo averli geolocalizzati è intervenuto l'elicottero del SUEM di Pieve che li ha individuati sopra 300 metri di parete verticale. Recuperati dal tecnico di elisoccorso mediante verricello, i due sono stati trasportati a valle.